Buongiorno a tutti e bentornati a Liberamente, variazioni e scorribande qui su Radio Libertà. Allora stamattina assistiamo a un caso da manuale di ribaltamento del mainstream che potremmo intitolare Il Musk vero e il Musk di carta. Allora l'Elon Musk vero è colui che da subito ha costituito una variabile stradecisiva per la tenuta e a volte per l'offensiva ucraina contro l'invasione dell'esercito russo. È colui che subito nelle prime ore dell'invasione putiniana ha messo a disposizione il suo sistema, ricordiamolo, attualmente di gran lunga impareggiabile da qualunque altra tecnologia cinese o europea, il suo sistema Starlink a disposizione gratuita dell'Ucraina, e questo sistema è tuttora uno dei fattori fondamentali tecnico-militari che compensano, diciamo, lo squilibrio di forze tra l'esercito ucraino e l'esercito russo, e che anche in queste ore dove sono stati sospesa la condivisione di dati di intelligence tra americani e ucraini, sospesa tutta una serie di aiuti nell'ambito del tentativo di trattativa e di portare gli attori al tavolo di Donald Trump, anche in questo frangente, mentre stiamo parlando, l'Ucraina utilizza il sistema Starlink, ed è una delle variabili decisive per cui l'Ucraina non sta crollando mentre stiamo parlando. Quindi questo è l'Elon Musk vero. Poi c'è l'Elon Musk di carta, che oggi sui giornaloni è il principale nemico dell'Ucraina, una sorta di pupazzo di Putin che vuole vedere l'Ucraina macellata e inghiottita dall'orso russo. Oggi è proprio il classico caso di copia e incolla, cioè quel giorno accade abbastanza spesso ormai in cui i giornaloni hanno la stessa apertura. Il Corriere della Sera, Ucraina, la minaccia di Musk, la Repubblica, le minacce di Musk, la Stampa, pace, Musk, variabile impazzita, e ognuno accompagna con editoriali pensosi sul rischio che costituisce questo pazzo nemico della libertà e longa manus di Putin e di tutti i dittatori in Occidente. Qual è diciamo, l'elemento di realtà a cui appendono questa narrazione farlocca? Lo scambio andato in scena ieri tra Musk e il ministro degli esteri polacco, in cui Musk diciamo, ha ricordato un'ovvietà, cioè ha postato uno dei suoi contenuti sicuramente non, come dire, intinto nelle regole formali della diplomazia e sicuramente anche contestabile per opportunità, ma comunque ha postato un contenuto difficilmente criticabile in cui ricordava che la sua tecnologia è la spina dorsale dell'esercito ucraino, tanto che l'intera linea del fronte crollerebbe se lo spegnessi. Diciamo che non è un'opinione condivisibile o meno, è una tautologia, un'ovvietà fattuale, cioè Musk, ricordando che Starlink è la spina dorsale, a maggior ragione in questo momento, dell'esercito ucraino, che il fronte crollerebbe senza Starlink, ha detto un'ovvietà fattuale, sgradevole, sgradita, poco cortese, ma questo è. E qui interviene la disonestà del mainstream, perché tutti riportano questo spacciandolo come la minaccia di staccare appunto Starlink a Kiev, quando, come è evidente, è invece un'ovvietà fattuale che si inserisce nella dinamica negoziale in questo momento pesante in corso tra Washington e Kiev, dopo quello che è stato il suicidio strategico di Zelensky alla Casa Bianca, quell'inspiegabile incontro in cui Zelensky ha palesemente attaccato la nazione che ha tenuto in piedi l'Ucraina e la sua libertà in questi anni, e non solo non ha chiuso un accordo, ma ha agevolato uno strappo con gli Stati Uniti. Poi si è subito accorto dell'errore, è in atto un'operazione di ricocitura, dovrebbe essere vicino all'accordo sulle terre rare, ma insomma siamo ancora in una fase in cui Zelensky non è pienamente entrato nello schema negoziale di Trump, che è invece l'unico schema che può porre fine
a questa guerra incancrenita. Detto tutto questo, cosa ha ripostato Musk in serata? Anche argomentando questa volta in modo più strutturato. Il seguente post: per essere estremamente chiaro, indipendentemente da quanto io non sia d'accordo con la politica sull'Ucraina, Starlink non spegnerà mai i suoi terminali. Sto semplicemente affermando che senza Starlink le linee ucraine collerebbero, poiché i russi sono in grado di bloccare tutte le altre comunicazioni. Non faremmo mai una cosa del genere, né lo useremmo come merce di scambio. Punto. Lo mette nero su bianco, fa un passo irreversibile, no? Dichiara che non spegnerà mai Starlink, perché lui può non essere d'accordo, e non lo è palesemente, con l'attuale conduzione della leadership ucraina, ma non spegnerà mai i suoi terminali, non li userà come merce di scambio. Questa era una notizia, nel senso che cambiava tutta la narrazione, cambiava lo scenario, chiariva le intenzioni di Musk, le non intenzioni. Questa precisazione, che è arrivata ieri sera in orario ampiamente utile, vi assicuro, per uscire sui giornali, la trovate, se la trovate, nascosta dentro i pezzi, in fondo, in un inciso, in una parentesi, perché bisognava sostenere la narrazione di Musk come l'orco, come il diavolo. Quindi siamo al paradosso per cui Musk dice: non sono d'accordo con l'Ucraina, ma non la minaccio di togliere Starlink, la invito a negoziare sostanzialmente, mentre secondo i principali giornali italiani Musk sta minacciando l'Ucraina. Voi capite che siamo intrappolati in un racconto che non ha ormai pressoché nulla a che fare con la realtà. Grazie a tutti, vi aspetto stasera alle 18.